Maionisa, me la voglio mangiare Maionisa, ma che immensa bontà Sì, Giancarlo, è una cosa tremenda Sì, sì, mi vedo l'arte finito in questo incubo che tutti quanti viviamo in questo momento Poi lo sai che ormai inizia una festa? Inviterò il Vaticano, i servizi segreti, Putin, Trump, ovviamente Faremo un gran successo Sì, si sentirà la festa fino a Santa Brigida e una pina Certo, dobbiamo fare più sicurezza con lo stronzo Sì sì, certamente Sì, io vi dirò anche loro Ovviamente, che è la festa Sì, non vedo l'orato Ma-ma-ma-mi Dimmi È finita la maionisa No, caro gente Oh no Maionisa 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 Maionista! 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 Passatevi il sacro attrezzo! Questo c'è! Olio! Olio di semi! Olio! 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 Olio di semi! Fino al bordo! Il bordo... Il bordo! Eeehh! Olio! Olio!Olio! Lo mettiamo da parte un attimo! Sale! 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 Limone! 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 Bu ob Speccy! Buoboo! Buo! Buo! A. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Ah Eeeh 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 Non è peruca, incredibile Eh non era un uvino Che uvino era? Nooo Ci abbiamo attualmente?